So che mi accusano di superbia o di misantropia, se non addirittura di follia. Cali accuse che punirò al momento giusto, sono ridicole, è vero, non esco mai di casa, ma è anche vero che le porte, il cui numero è infinito, restano aperte di giorno e di notte, agli uomini e agli animali, entri chi vuole, non troverà qui l'ussi donneschi, né la splendida pompa dei palazzi, ma troverà la quiete e la suitudine, e troverà una casa come non ce n'è altre sulla faccia della terra. So che mi accusano di superbia o di misantropia, se non addirittura di follia. Cali accuse che punirò al momento giusto, sono ridicole, è vero che non esco mai di casa, ma è vero che le porte, il cui numero è infinito, restano aperte di giorno e di notte agli uomini e agli animali, entri chi vuole, non troverà qui lussi donneschi, nella splendida pompa dei palazzi, ma troverà la quiete e la solitudine, e troverà una casa come non ce n'è altre. Pa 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 ra pa ra pa pa ra, sulla faccia della terra, mente, chi dice che in Egitto ce n'è una simile. Perfino i miei coloniatori ammettono che nella casa non c'è un solo mobile. lei, un'altra menzogna ridicola, è che io, Asterione, sia un prigioniero. Dovrò ripetere che nella casa non c'è una sola porta chiusa e aggiungere che non c'è una sola serratura. D'altronde, una volta, percorsi le strade, e se prima di notte tornai fu per il timore che mi infondevano i volti della folla. Volti scoloritti e spianati, come una mano aperta, la gente pregava, fuggivasi, prosternava, qualcuno si arrampicava sullo stilopate del tempio delle fiaccole, altri ammucchiavano pietre e qualcuno, credo, cercò rifugio nel mare. D'altronde, non posso confondermi col volgo, anche se la mia modestia lo vuole. D'altro canto, le distrazioni non mi mancano. Come un montone che s'avventa, corro per i corridoi di pietra grigia fino a cadere al suolo in preda alla vertigine. Ci sono terrazze dalle quali mi lascio cadere, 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 cadere fino a restare insanguinato. In qualunque momento posso giocare a fare l'addormentato, con gli occhi chiusi e respiro pesante. A volte, a volte, mi addormento davvero. Altre volte, quando riapro gli occhi, il colore del giorno è cambiato. Ma, tra tanti giochi, preferisco quello di un altro Asterione. Immagino che lui venga a farmi visita e io con grandi inchini gli mostro la casa e gli dico, ora ti faccio vedere una cisterna che si è riempita di sabbia. Vieni, vieni, vieni. Ti porto a vedere là come si biforca la cantina. Vedrai, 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 vedrai come si biforca la cantina. Ma c'è un altro gioco molto divertente. Ogni nove anni vengono a farmi visita nove uomini perché io li liberi dal mare. dove sono caduti restano e i loro corpi mi aiutano a distinguere un corridoio da un altro. un corridoio da un altro. Cadono, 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 cadono. Cadono uno dopo l'altro senza che io mi macchi le mani di sangue. e dove sono caduti restano e mi aiutano a distinguere un corridoio da un altro. Un corridoio da un altro. Un corridoio da un altro. La verità, la verità, la verità, la verità è che sono unico, unico. Unico! Unico! Unico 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 Unicorno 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 Sei la prima persona di cui mi innamoro quest'anno è la prima che mi fa soffrire da cane solingo come va a me come va a me come va a me tu mi hai detto su dai innamorati che ti do spago ma il filo di arianna si è rotto e mi sono perduto nel labirinto vado ramingo tu mi hai detto su dai Tu sei buono, sei dolce, sei caro ma non sei il mio tipo Lui mi piace, mi tira, mi dice che è tanto infelice Ma lui non sa, non può capire che per amor si può morire E reagirò, lo lascerò, anche se so che mi ama un pollice Senza poetica, solo per rima Che mi ama un po' Grazie